Bella a tutti gli animali animale, questo è il secondo episodio di Rafferty in compagnia di Stepney, Cicci e Joker Iniziate adesso a mettere subito un like per sostenere la serie, dobbiamo superare i 30.000 mi piace Prossimo episodio sul cane di Ciccio, buona visione Ragazzi venite qua, siete pronti? No Per la vagina! Stepney c'è l'anima che si è impazzito E io sto resistemando il cancellino Bastardi! Me spacco! Spidey man di merda! Vai! Spidey man di merda Bello a tutti ragazzi e ragazze, sono Anime, bentornati in questo mio nuovo video Oggi siamo nel primo, che sarebbe il secondo episodio della serie in quattro, quindi con Ciccio Quello? Stepney? Ciao ragazzi! E' gioco? E' bello? Con quelle cazzo di voce? Abbiamo, siamo resistiti nella notte magicamente, mentre Jogger si faceva le pecore Esatto Abbiamo costruito un po' sotto, oggi in questo episodio faremo un po' appunto, ci organizzeremo un po' la casa Stepney verrà sempre sodomizzato E poi andremo un po' in giro Il cazzo dobbiamo anche trovare del cibo perché se no facciamo una finaccia incredibile Mi raccomando, anche questo episodio 30.000 mi piace, il prossimo episodio sarà sul canale di Ciccio, quindi mi raccomando passateci Intanto sapete che faccio? Io vado a dare una sistemata sotto Io ho dato una sforbiciata alle pecore e sono diventate tutte nude, guarda Ma che schifo Così tra un po' possiamo farci letti, almeno la notte la passiamo dormendo Io ragazzi, io sono qua sopra, ce l'ho più, ma io mi prendo il mio meritato riposo, visto che sono il capo Voi sgobate Ma certo Non mi sembra d'avete detto niente Mi sembra giusto Vi faccio vedere cosa facciamo Tutta posta, tranquilli, in miniera faccio spotecosa Cosa fai qua, ste, che stai ampliando? Allora, sto aprendo un po' la montagna, così posso buttare giù Il recinto Non ringraziatemi, ho trovato il mondo, eh Dov'è? Dove stai? Eh, sto qua dietro Eh, ma dove sei? Che cazzuli Sto qua dietro, devo starmare Grazie, stai su un'isola, porca puttana, dove il mare? È ovunque, dove sei? Ho preso una pecore, ragazzi, ho catturato una pecore Sei troppo forte, che stai? Mi vedi, mi vedi? No, dove sei? Dietro, giro dei io Ah, ecco, ecco, vieni, vieni Vabbè, che mi vado a fare il piccolo esploratore Vieni, guarda che ho trovato, ragazzi, qua, veramente Abbiamo capito tutto C'è un uovo, c'è il maiale, guarda qua sotto, anima C'è un uovo, c'è un maiale Eh, sì, c'è la gombo, c'è sta Guarda qua sotto che roba Eh, sono scappate Ma vabbè, tracci loro Ragazzi, venite qua, che abbiamo trovato un sacco di roba Lasciate lì, ma tu voi Ok, io casa l'ho sistemata Beh, vieni, vieni, ci Eh, non so dove c'è, dove siete Percori, percorri verso, eh, se guardi il mare Appena esci dalla grotta, vai a sinistra Ok E circonnaviga Circonnaviga Ora mi spieghi perché il Joker era qua giù Perché stavo facendo? Occhio Steppini, occhio Guardate se c'era qualcosa di carino Abbiamo trovato un sacco di materiali Ma portacci vostra, non sentite Io vi sto costruendo una specie di scala, così possiamo tornare su Bravo Il mondo è fatto di scale, c'è chi scende, c'è l'anima che le costruisce Eh, sì Ecco Perché sono ingegnere con la laurea Eh, sì Con la laurea, chi è, la tua amica Facendo un po' di casino così, giusto per Eh, bravo, raccogli No, no, ma raccogli i semini, almeno poi ci facciamo l'erba Eh, se fanno l'erba Certo ci servirebbe una canna da pesca, gli archi Eh, c'è l'erba, è la canna Eh, esatto Guarda quanta roba, guarda quanta roba Sì, un botto ce n'è cazzo Quanto bel carbone che ho trovato Ma che bel carbone Ho trovato un girasole Il bucone Piccolo problema in tutto questo perché stiamo per morire di fame Io c'ho il panino, tranquillo Eh, io c'ho il cazzo Eh, non è che devo fare la spesa io, eh Se non c'è il prosciutto, io non muovo mai Il panino senza prosciutto Pronto, pronto, pronto Questo si è fatto Jagan Eh, questo esatto Questo si è fumato l'erba Ragazzi, ho trovato una pianta strana Che cos'è? Ma c'è non significa che te la devi fumare Ma me la sono infilata nel culo L'ho fumato L'effetto sarà Stay angry, stay maiale ha zappato Vieni qua, maialoscio, ti ammazzo Bracioletta di maiale Ma c'è trovato il faro Nella foresta E che faro è? Io non ne ho capito da dovevo mangiare Ma ce l'ho il cibo E tu, basta Ve lo do Cioè, io divido i panni e pesce come Gesù Eh, sì Penso di essermi perso, raga Ottimo A me fa piacere che due giochere ci avete Il senso delle orientazioni Eh, sì Sì, sì Ragazzi, io ho trovato le fami di cacao Sono contento Che ho visto, raga? Che ho visto? Che hai visto? Che hai visto? C'è un... le rovine Le rovine? Le rovine? Come cazzo che chiami le case distrutte? Le rovine Distrutte Grazie per l'appoggio Non te l'appoggio Non sono la tiziana Guardi che c'è il ferro Quanto una pecora Bene Ragazzi, io c'ho due uova No, ragazzi E se l'altro? C'è un coglione Non mi siete veniti a salvare Non siete miei amici Ma mi è come cazzo È erodile Cioè, raga Calcolate che c'erano gli animali Un sacco di animali cattivi Ho visto anche delle ceste bellissime Cioè, non mi sono dimenticato Allora, se hai visto Joker È un animale neutro E va bene Mortarci vostra Non è cattivo Joker Ti ho detto tante volte Che è neutro Vieni come ciccio Dovemmo recuperare la mia roba Eh, andiamo Bisogna prendere gli animali Infatti sto portando la pevere Ma da solo È difficile Se ti togli lo spado Ecco, qua ci sono i nostri buchi Venite, venite Entra poco anche la lana Aspetta, il bugo mio Odi lascia verde, hai capito? Allora, aiuto Te tornate a casa per piacere Eh No, entra Entra Ciccio No, non ci dividiamo Vieni, entra nella vegetazione Eh, aspetta che sto Come entra nella vegetazione? Qua, qua Mi vedete Oh, tipo giù Mi vedete Mowgli In mezzo agli alberi Sì Entra nella vaginazione Ma perché siete andati a cazzo A giro? Ma perché in queste serie Bisogna mettere da parte materiale All'inizio Non puoi andare a giro Eh, lo so Io glielo ho detto Eh, ma io c'ho lo spirito Da conquistatore Eh, ma tu c'hai lo spirito La spazza telegambatore? Mi son perso Non lo so Io sto morendo Ah, ma ritorniamo a casa A me è perduta la roba Ok, ok Torniamo a casa Forse Eh, no, qui sono uno scheleto No, non è la mia roba Eccomi Ecco, eh, me lo ricordo Eccomi Ecco, ho ritrovato L'ho ritrovato la strada Mi, vedi Sì, ma se non mi aspetti Io mi perdo Porca puttana Aiuto Il gallo ha fatto il luogo Oh Ma come il gatto ha fatto il luogo Minchia Cincio Minchia Cincio Minchia Ho ritrovato tutto Ho ritrovato tutto, raga Ok, perfetto, perfetto Dai, raggruppiamoci ragazzi Che qua dobbiamo potenziare la barra Ragazzi, lanciate un segnale di Un coso di segnalazione Eh, forse sparo Che cazzo sparo Se voi mi metto col culo per l'aria Sparo io Non c'ho più niente Ho trovato il mare forse Allora, se hai trovato il mare Non è che hai trovato chissà cosa Ragazzi, potete, potete fare una Non siete miei amici Ma aiutate Che cazzo Non ti allontanare Ma a me non ho recuperato la roba mia E quella del Joker Avete capito? Oh, forse vi vedo Ecco, vi ho trovato Degnene sode Lo sto Vi ho ritrovato? Avete visto? Sì, finalmente Joker, vieni Venite, vi ridò la roba Un altro Vedo anche il cibo così Ve lo cucinate Non mi rompe il cazzo Sì, ma c'è sempre fame Vette da anche un uovo No, un uovo Ce l'ho anche un uovo Facciamo il lancio delle uova Ti sto dando un sacco di cibo Sì, ma non ti voglio pensare Una settimana Ma bene, va bene Quante squadre avevi? Uno o due? Sto mentendo Ma vabbè Tanto ne avevo tre Comunque, guarda che ha cagato un altro uovo Steppini la camionetta Sì, ha cagato Sì, ho sentito Te mi spieghi Perché cazzo hai fatto Tipo la cosa dell'aeroporto Per arrivare alle pecore Perché se uno di voi Conoscendovi le fa scappare A me non lo scappano del tutto Ma come vado a tagliarle? Così con la spada? No, no, no Ah, ah Guarda la piccolina Ciccio, dai Andiamo un po' Cosa facciamo? Eh, guarda dentro casa Va a vedere quello che abbiamo fatto io e Stepp Ma quale sarebbe la casa? Eh, sotto Quella, quel buco No, rai Io sotto non c'è abito Mi spieghi No, no Tu sotto c'è abiti Cristoforo Combo Con le palle di copiombo C'ho uno di vita Ragazzi, venite qua Siete pronti? No Per la vagina Andate, andate Per la vagina Eh, Peni C'è l'anima che si è impazzito Eh, io sto resistendo Il cancellino Bastardi Vespacco Spiderman di merda Vai Spiderman di merda Massi, ma pestiamo anche la mucca Cazzo mene Eh, invece Ecco Ecco Esploda la mucca, esploda Ha distrutto la mucca Facciamo capire che cazzo com'ha distrutto No, sto a morire di fuoco Sto a morire di fuoco E c'ho le mie cose C'ho le vampate di calore Asasha Game Eh, pollice Eh A me dai, innanzitutto Per me la mangia Perché sto per morire No, aspetta C'ho la fava di cacao Eh, no, te lo dico io Il pisello nero E non ce l'ho il cibo C'ho solo pelle Grazie La pelle e il pollo Te lo sei già mangiato tu Io sono Giovanni D'Assisi Sei, no, te sei Stefano il mongoloio Quello con gli animali Ok ragazzi Questo episodio può finire qua Nel prossimo episodio Che sarà sul canale di Ciccio Esatto Andremo alla ricerca di qualcosa Comunque completeremo con un attimo la casuccia Esatto Mi raccomando Quindi canale di descrizione 30.000 mi piace Se no, Stepney Gli viene una malattia rara E muore È vero Io dico stay angry Voi dite Stay animals Woohoo Mi chiamo Joker Ok Ah, yeah Peace Ciao